La città di Fossano nasce prima della metà del XIII secolo e le sue origini sono ancora testimoniate da numerosi scorci del centro storico, ma soprattutto dal maestoso castello. Costruito nel XIV secolo dagli Acaia per sancire la dedizione dei fossanesi, fu poi trasformato dai Savoia in palazzo residenziale, ricco di decorazioni eleganti e preziose. Il primo nucleo della città crebbe intorno alla cattedrale intitolata Santa Maria e San Giovenale, patrono di Fossano. All'epoca medievale risale l'imponente campanile, poi modificato da Giovenale Boetto nel 1666, con l'aggiunta della bella cella campanaria ottagonale. Dal 1778 si iniziò a smantellare la vecchia cattedrale per procedere alla costruzione della nuova chiesa neoclassica su progetto dell'architetto Mario Ludovico Quarini. Dopo i fasti del Medioevo, l'intera città ebbe una nuova e prestigiosa rinascita in epoca barocca, alla quale appartengono le principali chiese del centro, caratterizzate da volumi mossi e decorazioni ariose e brillanti.